Ci stiamo lavorando intensamente con tutti i sindaci coinvolti. È chiaro che il bilancio tra i nuovi medici che potremmo avere e le carenze è un bilancio negativo, quindi ci stiamo impegnando fortemente nel non lasciare i cittadini senza una risposta. Nell'uso 8 mancano 108 medici di base, il 30% dei cittadini ne sono sprovvisti. Attualmente in servizio ce ne sono 284, ma saranno 150 i medici di medicina generale ad andare in pensione a breve. Una carenza che interessa particolarmente i comuni dell'area berica tra Torre di Quartesolo e Noventa Vicentina. Qui le amministrazioni comunali sono in fibrillazione per evitare disservizi pesanti e cercare di riorganizzare l'offerta sanitaria per i propri cittadini. E noi qui a Noventa Vicentina stiamo dialogando costantemente con tutti quanti i medici in servizio, chiedendo loro una disponibilità a organizzare le medicine di gruppo. La medicina di gruppo è una risposta importante organizzativa per quei medici che si vogliono mettere insieme, avere praticamente un locale adibito a questo, con la possibilità di avere un infermiere e una figura anche amministrativa. A giugno il comitato aziendale dell'USA ha bandito incarichi provvisori per circa 6.000 assistiti. Potranno concorrere anche i tirocinanti. Il problema però resta, secondo le previsioni, non migliorerà fino al 2025. Fondamentale sarà allora la riorganizzazione, contando anche sui fondi del PNRR. Credo che la linea del PNRR e anche quanto sarà descritto nel DM71 delinei, no, l'ambito su cui ci muoveremo. Sempre più non una risposta singola di singolo medico, di singolo professionista, ma una risposta multidisciplinare dove i cittadini possano trovare prima di tutto un primo accoglimento da parte magari anche di altre figure professionali come l'infermiere di famiglia e poi dopo questo accertamento specifico una risposta di chi effettivamente hanno bisogno.